Buongiorno, shalom de Jesus Cristo. Graças a Deus está finendo a letra ai romani. E poi leggiamo un altro libro della Bibbia. E qui dice così, seconda parte di Romani 15, capitolo 15, la lettera ai Romani, seconda parte, versetto 16, per essere ministro di Gesù Cristo presso i gentili. L'Apostolo Paolo è chiamato a essere ministro di Gesù Cristo presso ai gentili, adoperandomi nel sacro servizio, nel sacro servizio dell'Evangelio di Dio. La lettera ai Romani è il Vangelo di Dio che Dio ha inviato a Paolo a predicare ai gentili, ok? A ciò che l'offerta dei gentili sia accettevole, santificata per lo Spirito Santo. I gentili, che sono i pagani, sono altre nazioni che non erano gli ebrei, riceve il Vangelo di Dio, di Hashem, di Adonai, però deve anche ricevere lo Spirito Santo, ok? Qui dice santificata per lo Spirito Santo, deve avere lo Spirito Santo. Se non ha lo Spirito Santo è appena una conoscenza comune di tutti. Andiamo a leggere. Che Dio sia con noi e ti benedice nel nome di Gesù Cristo. Poi questo video va su YouTube, Bibbia ogni giorno. Nel Facebook appena 30 giorni rimane appena. Poi è YouTube, Bibbia ogni giorno. Elena. Andiamo a leggere. Io ho dunque di che gloriarmi in Cristo. Io ho dunque di che gloriarmi in Cristo Gesù. Paolo sta dicendo, nelle cose che appartengono al servizio di Dio. Alleluia. Perciò che io non saprei dire cosa che Cristo non abbia operata per me, per l'obbedienza dei gentili, per parola e per opera. Paolo parlava e faceva le opere. E Paolo, quello che Paolo parlava e faceva era da parte di Dio Padre e anche di Gesù Cristo e anche dello Spirito Santo, ok? Paolo sempre ci parla del Padre, di Gesù Cristo e anche dello Spirito Santo. Fa attenzione. Amen. Perciò che io non saprei dire cosa che Cristo non abbia operata per me, per l'obbedienza dei gentili, per parola e per opera, con potenza di segno e di prodigi, con la virtù dello Spirito di Dio, tal che da Gerusalemme e dai luoghi intorno, infino all'Illirico, io ho compiuto il servizio dell'Evangelio di Gesù Cristo.
Amém, glória a Dio. Paulo é aquele hebreu ou judeu que é più cristiano. Paulo é um hebreu più cristiano di tutti gli altri. Avendo ancora in certo modo l'ambizione di evangelizzare, non dove fosse già stata fatta menzione di Cristo. Perché Paolo ha predicato tutta l'Asia, l'Oriente Médio, Paulo ha predicato tutta quella parte. E allora Paolo voleva andare da Roma a predicare, ok? E Paulo ha detto che, avendo ancora in certo modo l'ambizione di evangelizzare, non dove fosse già stata fatta menzione di Cristo, per non edificare sopra il fondamento altrui, ma come è scritto, coloro ai quali non è stato annunciato nulla di lui. Io vedranno i coloro che non ne hanno udito parlare indireranno. Allora, in questa epoca, Paolo voleva andare a predicare il Vangelo di Gesù Cristo, il Vangelo di Dio Padre, in quella parte del mondo che Paolo non era andato ancora, che non era annunciato il Vangelo di Gesù Cristo. E Paolo aveva questi desideri, ma veramente quello che Paolo voleva era andare da Roma. Si legge lá Fatti degli Apostoli, vede che come è stato difficile Paolo arrivare a Roma. Legge lì. Se c'è un padre di chiesa a Roma, questo padre è Paolo. Se c'è un padre veramente è Paolo, perché Paolo che predicava ai gentili, Pietro predicava agli ebrei, Paolo predicava ai gentili. E se Pietro è il padre della Chiesa, allora la Chiesa deve osservare le ordinanze ebraiche, ok? Ma la Chiesa non osserva le ordinanze ebraiche, è perché dice che Pedro è il padre. Pedro predicava agli ebrei, Paolo predicava ai gentili. Alleluia. Vediamo, dobbiamo conoscere la storia, perché ci sono molte persone che vengono cambiando la predicazioni di Paolo. Ci sono questi popoli che dicono che sono messianici, che sono nazareni, loro cambiano la predicazione dell'Apostolo Paolo. Si attenti, perché l'Apostolo Paolo predicava ai gentili. Noi non siamo ebrei, noi siamo gentili. Attraverso Gesù Cristo è che noi siamo ebrei per il sangue di Gesù. Per il sangue di Gesù. Alleluia. Andiamo avanti. Per la quale ragione ancora sono spesse volte stato impedito di venire a voi di Roma, ok? Ma ora, non avendo più luogo in queste contrade,
e havendo já da molti anni grande desiderio di venire a voi. Quando Paulo ha scritto questa lettera, forse aveva più o meno 10 anni che Paulo predicava nell'Asia, nell'Oriente Medio, ok? Che lui disse da molto tempo, lui disse da molti anni, e avendo già da molti anni grande desiderio di venire a voi. Quando Paulo è arrivato a Roma, era quasi la fine del ministero di Paolo. Poi Paolo è stato 2 anni predicando la parola di Dio e più avanti Paolo è stato morto. Paolo ha finito il ministero a Roma. E qui Paolo dice che da molti anni aveva grandi desideri. Quell'epoca che Paolo ha scritto la Chiesa di Roma, questa oggi che si chiama cattolica, non era così come è oggi, non c'era idolatria lì, quell'epoca non c'era nessuna idolatria, neanche con il nome di Pietro, non c'era idolatria, neanche con il nome di Maria, non c'era nessuna idolatria quando Paolo ha scritto. Il problema che aveva in quell'epoca era che gli ebrei volevano che i gentili osservassero le ordinanze ebraiche, e questo era il problema. Ma non c'era idolatria, neanche a Maria, neanche a Pietro. Cristo è venuto dopo. Cerca su internet che oggi la intelligenza sa quasi tutto, non tutto, ma quasi tutto. Non fidare totalmente nella intelligenza, perché a volte sbaglia, ok? Ma ci sono abbastanza cose sulla intelligenza su internet. Si cerca chi era Pietro, chi era Paolo. Non fidare in tutto, perché dobbiamo leggere la Bibbia, che quello che non è verità la Bibbia dirà. Quando andrò, già da molti anni grande desiderio di venire a voi di Roma, ok? Quando andrò in Spagna verrò a voi, perciò che io spero, passando di vedere e essere da voi accompagnato fin là, dopo che prima sarò in parte saziato di voi. Anche Paolo aveva desiderio di andare da Roma, nella Spagna. Qui Paolo parla di Roma e anche della Spagna. Era un desiderio di Paolo andare da Spagna. Però non lo so se Paolo è andato da Spagna. In Spagna aveva una chiesa grande anche. Di Europa, la città che Paolo parla del desiderio di andare è Roma e Spagna. Está escrito qui. Quello che está scritto nella lettera ai Romani. Io non lo so se Paolo è andato a Roma. Penso che forse non è andato. No, non a Roma. Spagna. Non lo so se Paolo è andato da Spagna. Io lo so che lui è andato a Roma e è morto a Roma. Qui si dice: ora al presente io vou in Gerusalemme per sovvenire ai santi. E quando Paulo ha scritto, Paulo ha detto che doveva andare
in Gerusalemme per sovvenire ai santi. E dopo che Paolo è andato a Gerusalemme, Paolo è stato prigioniero per 2 anni. Gli ebrei non volevano Paolo lì, volevano uccidere Paolo. E Paolo è stato prigioniero. E dopo Paolo è stato prigioniero, Paolo ha chiesto di andare a Roma, le di Atti o Fatti degli Apostoli, perciò che di Macedonia da Acaia è piaciuto di fare qualche contribuzione per i poveri di i santi che sono in Gerusalemme. In quella epoca i cristiani di Gerusalemme stavano passando una situazione molto difficile, perché non c'era lavoro, perché i cristiani di Gerusalemme erano perseguitati, grandemente perseguitati, stava in necessità, e Paolo è andato lì da portare qualche offerta, qualche aiuto ai cristiani di Gerusalemme. Può essere cristiani o nazareni, perché chi seguiva Gesù anche aveva il nome di il Nazareno, seguiva il Nazareno, che è Gesù Cristo, ok? Questa parola messianici è una parola nuova che alcune religioni ha diventato. In quell'epoca non si diceva messianici. Il primo nome è stato, prima di chiamare di cristiani, era chiamato i Nazareni, ok? O quelli del cammino, che anche Gesù c'è il nome il cammino. Ok, e lui è stato lì a Gerusalemme per aiutare, perché loro stavano in difficoltà finanziaria, perché erano perseguitati lì, molto. I cristiani di Gerusalemme erano molto perseguitati. Paolo è andato lì e è stato prigioniero per 2 anni, perché quelli ebrei di quell'epoca non volevano Paolo a Gerusalemme. Conosci la storia, leggi la Bibbia, perché se tu non conosci la Bibbia, le persone ti ingannano. E dico, loro piaciuto di farlo, e anche sono loro debitori per aiutare a Gerusalemme, ai cristiani di Gerusalemme, Qui la preoccupazione dell'Apostolo Paolo era con i cristiani di Gerusalemme, ok? Che erano i nostri fratelli di fede. Perciò che si è gentili hanno partecipato ai loro beni spirituali. La salvezza è venuta di quelli primi seguitori di Gesù Cristo. La Chiesa ha cominciato a Gerusalemme nel giorno della Pentecoste. La Chiesa è cominciata lì. La radice della Chiesa sono degli ebrei, Pietro e tutti gli altri, anche Paolo. E allora Paolo ha detto che dobbiamo fare il bene a quegli fratelli lì che erano in necessità a Gerusalemme, ok? Se i gentili hanno partecipato ai loro beni spirituali, qual era il loro bene spirituale? Il Vangelo, il dono dello Spirito Santo è venuto di là, ok? Devono altresì sovvenire loro nei carnali.
Appresso dunque che io avrò compiuto questo e avrò lo consegnato questo frutto. Io andrò in Spagna, passando da voi. Ora, io so che venendo a voi verrò con pienezza di benedizione del Vangelo di Cristo. Ora, io vi prego, fratelli, per lo Signore nostro Gesù Cristo e per la carità dello Spirito Santo, che combattiate meco presso il Dio per me nelle vostre orazioni, a ciò che io sia liberato dai ribelli che sono nella Giudea. Giudea c'è quelli che non gli piaceva ascoltare parlare di Gesù Cristo, ok? Giudea oggi si chiama Palestina, in quella época era Giudea, che si chiamava Palestina. Liberato dai ribelli che sono nella Giudea e che il mio ministero che è per Gerusalemme sia accettabile ai santi, a ciò che si piace a Dio. Io venga com allegrezza a voi e sia recreato con voi. Ora, il Dio della pace sia con tutti voi. Amen. E qui finisce. Poi leggi a casa. Qui finisce. Che il Dio della pace sia con tutti voi. Amen. Pace, shalom. Shalom. Vá su YouTube, Bibbia ogni giorno. Pace. Dio vi benedica.